Poesia metasematica Il l'onfo di Fosco Maraini Il l'onfo non vaterca né gluisce e molto raramente barigatta, ma quando soffia il bego a visce visce sdilenca un poco e gnagio s'archipatta. E' frusco l'onfo, è pieno di lupigna, a rafferia maldezza e soffolenta. Se cionfi ti sbidulia e ta' lupigna, se lugri ti botalla e ti griventa. Eppure il vecchio l'onfo ammargelluto che bete zucche e foca nei trombazzi, fa' legica musia, fa' gisbuto. E' quasi quasi, in segno di sberdazzi, gli affarfresti un gnifo. Ma lui, zuto, t'alloppa, ti sbernecchia e tu l'accazzi. Ciao.